Ti ripeto l'idea che avrò saparlo, perciò un pochino vuoi, amore, giusto? Incredibile! Hanno risolto il puzzle! È un'ancora! Incredibile! Hanno risolto il puzzle! È un polivo! Ciao Frank! Hai sbagliato luogo! Oscar non vive nella Valle della Neve! Ciao Frank! Hai sbagliato luogo! Olga non vive qui! E ora la cosiddetta ciliegina sulla torta! Topolino! Salve! Benvenuti all'House of Mouse! Sapete, a vedervi da quassù non si può fare a meno di dirvi che siete il pubblico più bello del reame! Era una mia battuta! Pippo, giusto per fare i due chiacchiere, credi che io sia la più bella del reame? Ma certamente! Ti amo!